Benvenuti, benvenuti, benvenuti. Ciao a tutti e bentornati al nostro podcast. Io sono Ben, il vostro conduttore, e oggi abbiamo una puntata super speciale dedicata a un argomento che tutti amiamo, il weekend. Sì, avete capito bene, il fine settimana, quei 2 giorni magici che aspettiamo tutta la settimana. E oggi con me c'è una persona meravigliosa, molto speciale, che ci parlerà della sua esperienza e delle sue avventure del weekend. Benvenuta, Monica. Ciao Ben, che bella presentazione, mi fai quasi arrossire, sai? Grazie mille per l'invito, sono davvero felice di essere qui oggi con te e con tutti gli ascoltatori. Ma figurati, sei sempre la benvenuta. Allora, Monica, iniziamo subito con la prima domanda. Come stai? Come hai passato questo ultimo weekend? Benissimo, grazie. Questo weekend è stato fantastico. Fantastico vuol dire wonderful in italiano, per chi sta imparando la lingua. Ho fatto tante cose belle e non vedevo l'ora di raccontartele. Mi incuriosisci. Raccontaci tutto. Allora, sabato mattina mi sono svegliata presto, troppo presto secondo il mio fidanzato, e sono andata al mercato all'aperto. Sai, adoro i mercati del sabato mattina. C'è qualcosa di speciale nell'aria, con la frutta fresca, i fiori colorati, i venditori che urlano i prezzi. Ah sì, anche io amo i mercati. C'è quella sensazione di vita vera, di comunità. Ma dimmi, hai comprato qualcosa di speciale? Certo che sì, ho preso delle fragole giganti, sembravano quasi finte, erano così grandi e rosse. E poi ho trovato una vecchia signora che vendeva le erbe aromatiche. Mi ha dato una ricetta segreta per il pesto fatto in casa. Un segreto che si tramanda da generazioni, mi ha detto. Davvero? Una ricetta segreta? Wow! E l'hai poi usata? Assolutamente. Sabato sera ho invitato qualche amico a cena e ho preparato le tagliatelle al pesto fresco con le noci. E sai cosa? Tutti hanno fatto il bis. Fare il bis significa chiedere un secondo piatto perché è troppo buono. Ah, che bella espressione! Fare il bis. La userò sicuramente anch'io. E la pasta era buona? Era deliziosa. Onestamente mi sono superata. A volte in cucina si trova una certa magia, no? Specialmente quando cucini per le persone che ami. Hai ragione. C'è qualcosa di molto intimo nel cucinare per qualcuno. Sai, in Italia diciamo il cibo è amore. Il cibo è un modo per esprimere l'amore. Tu invece, Ben, come hai passato il tuo weekend? Ottima domanda. Io invece sono rimasto un po' più tranquillo. Venerdì sera sono andato al cinema con i miei amici. Abbiamo visto un film italiano, un thriller psicologico, che mi ha tenuto con il fiato sospeso per tutta la durata. Con il fiato sospeso. Ah, questa è una bellissima espressione. Significa che eri tutto teso, ansioso, vero? Come on the edge of your seat in inglese. Esattamente. Perfetto. Sì, era uno di quei film dove non riesci a indovinare il finale fino all'ultimo secondo. Poi, dopo il film, siamo andati in un bar a parlare del film per un'ora intera. Quello per me è il vero divertimento. Non solo guardare qualcosa, ma poi discuterne con gli amici. Assolutamente d'accordo. La conversazione è parte integrante dell'esperienza. In Italia c'è questa bellissima tradizione di fare serata fuori, passare la serata fuori di casa, mangiare, bere, chiacchierare. È quasi un'arte. Un'arte, sì, esatto. E gli italiani la praticano molto bene, devo dire. Sai, a proposito del weekend, ho letto una cosa molto interessante la settimana scorsa. Uno studio dice che le persone che fanno attività fisica durante il weekend, anche solo 1 o 2 volte, hanno gli stessi benefici per la salute di chi si allena ogni giorno. Incredibile, no? Aspetta. Stai dicendo che posso saltare la palestra tutta la settimana e andare solo il sabato? Questa è la notizia migliore che ho sentito quest'anno. Ah, beh, non esageriamo, ma sì, in pratica è così. Li chiamano Weekend Warriors, guerrieri del fine settimana, chi si allena solo il fine settimana ma con intensità. Guerrieri del fine settimana. Mi piace. Anche io domenica ho fatto una lunga camminata nel parco. Non proprio palestra, ma è qualcosa, no? Certo che sì, camminare è meraviglioso. In Italia, soprattutto al sud, c'è l'abitudine della passeggiata, la camminata serale in centro, dove tutti si incontrano, si salutano, si vedono. È un rituale sociale importantissimo.
Ah, la passeggiata. È una cosa che mi manca molto nelle grandi città moderne. Si cammina sempre di fretta, con gli auricolari, senza guardare le persone intorno a te. Hai toccato un punto molto importante. Il weekend dovrebbe essere un momento per rallentare, significa slow down, e riconnettersi con le persone e con se stessi. Dimmi, Monica, tu hai una tradizione speciale del weekend? Qualcosa che fai sempre, ogni settimana senza eccezioni? Oh, bella domanda. Sì, ce l'ho. Ogni domenica mattina, senza eccezioni, mi preparo una colazione speciale. Non quella veloce del lunedì, no, no, no. Domenica è il giorno delle uova strapazzate con i pomodorini, il succo di arancio fresco e le crêpe fatte in casa. Ora sono geloso. Io di domenica mangio un cornetto freddo davanti al computer. Ben, no, questo è un crimine. Il weekend è sacro. La colazione della domenica è sacra. Devi assolutamente cambiar vita. Hai completamente ragione. Forse ho bisogno di imparare da te. Ma dimmi, questa tradizione della colazione speciale da dove viene? L'hai sempre fatto? In realtà viene da mia nonna. Ogni domenica, da bambina, andavo da lei e preparavamo la colazione insieme. Mi insegnava le ricette, mi raccontava storie. Era il momento più bello della settimana. Quando sono cresciuta e mi sono trasferita da sola, ho voluto mantenere quella tradizione. Che storia bellissima! È commovente. Commovente vuol dire touching, emozionale. Stai onorando la memoria di tua nonna ogni domenica. Questo è davvero speciale. Sì, lei non c'è più purtroppo, ma quando preparo la colazione della domenica la sento vicina. Il cibo ha questa magia, no? Conserva i ricordi. Certo che sì. Mi hai fatto venire i brividi, davvero. E questi momenti semplici, la colazione, il mercato, una passeggiata, sono spesso quelli che ricordiamo di più nella vita. Esatto, non sono le cose grandi e costose, è la qualità del tempo, non la quantità di soldi spesi. Parliamo anche di un'altra cosa importante del weekend, il riposo. Tu riesci davvero a staccare nel weekend? Sai staccare, disconnettersi dal lavoro, dai problemi? Questa è una domanda difficile, onestamente. All'inizio no, guardavo il telefono ogni 10 minuti, leggevo le email del lavoro, pensavo ai progetti, ma poi ho iniziato a fare una cosa che ha cambiato tutto. Cosa? Il sabato mattina, quando mi sveglio, metto il telefono in modalità aereo per 3 ore. Niente notifiche, niente email, niente social media, solo silenzio, caffè e magari un buon libro. All'inizio sembrava impossibile, avevo quasi l'ansia, ma adesso è il momento che preferisco di tutta la settimana. Impressionato. 3 ore senza telefono, wow. Rispetto. Io ci provo, ma dopo 20 minuti già mi manca. Siamo davvero dipendenti, no? Dipendentissimi. Dipendente vuol dire addicted, ma è normale, non dobbiamo colpevolizzarci. L'importante è fare piccoli passi. Anche solo un'ora senza telefono fa una differenza enorme per la mente. Ok, cambiamo un po' tono. Ti faccio una domanda divertente. Qual è la cosa più assurda che hai fatto in un weekend? Ah, me lo aspettavo. Allora, una volta, qualche anno fa, avevo deciso di imparare a suonare la chitarra nel weekend. Ho comprato una chitarra usata al mercatino, ho guardato 2 video su YouTube di 5 minuti ciascuno e mi sono convinta di poter suonare una canzone intera entro domenica sera. E com'è andata? Mio vicino ha bussato 3 volte alla porta. La prima volta per chiedermi se stavo bene, la seconda per chiedermi di abbassare il volume, la terza con una bottiglia di vino, credo per sopravvivere al rumore. Questa è fantastica. Hai continuato a suonare? La chitarra è ancora nell'armadio, non l'ho aperto da 2 anni. È lì, in silenzio, a giudicarmi. Capisco perfettamente. Anche io una volta ho deciso di imparare a fare il pane nel weekend. Il pane fatto in casa sembra così romantico, così artigianale. Ho impastato per un'ora, ho aspettato che lievitasse, ho messo tutto nel forno con grande soddisfazione e poi E poi? è uscito qualcosa che sembrava una roccia vulcanica. Il mio coinquilino mi ha detto: Ben, hai dimenticato di aggiungere il lievito. Piccolo dettaglio. No, senza lievito, ma come si fa? Ok, quindi siamo entrambi dei disastri con i nuovi hobby del weekend. È giusto. Perfettamente in accordo. Ma sai una cosa? Queste sono le storie che raccontiamo per anni. Questi fallimenti divertenti sono il bello del weekend. La libertà di provare cose nuove senza pressione. Esatto, il weekend è il campo di prova della vita.
Puoi fare cose stupide, cose nuove, cose che non sai fare. Nessuno ti giudica, o almeno nessuno ti giudica troppo. Sai, voglio toccare anche un aspetto più serio del weekend, se sei d'accordo. Molte persone oggi lavorano anche nei fine settimana. Il confine tra lavoro e vita privata si è molto assottigliato. Assottigliato significa che è diventato molto sottile, quasi invisibile. Hai ragione, è un problema reale. Soprattutto da quando esiste il lavoro da remoto. Lavoro da remoto è il work from home, lavorare da casa. Quando l'ufficio è il tuo salotto, è difficile staccare la spina. E questo ha conseguenze sulla salute mentale. Uno studio recente ha mostrato che le persone che non si disconnettono mai dal lavoro hanno il rischio maggiore di burnout, che in italiano usiamo anche la parola inglese burnout, che è l'esaurimento totale da stress lavorativo. Sì, è molto serio. Per questo penso che il weekend debba essere protetto come un diritto, non visto come un privilegio. Hai il diritto di riposare, di stare con la famiglia, di fare le tue cose. Non è un lusso, è una necessità. Benissimo detto. E penso che tutti dovremmo fare uno sforzo consapevole per questo. Anche solo piccoli rituali, come la tua colazione della domenica o la mia passeggiata nel parco, aiutano a separare il tempo del lavoro dal tempo della vita. Esattamente. E i migliori ricordi che abbiamo, come la nonna che mi insegnava le crêpe, non vengono dalle ore in ufficio, vengono dai momenti tranquilli, umani, semplici. Monica, siamo quasi alla fine di questa puntata, ma prima di salutarci voglio chiederti, se dovessi dare un consiglio a chi ascolta su come trascorrere meglio il weekend, cosa diresti? Direi 3 cose. Primo, stacca il telefono, anche solo un'ora. Prova e vedrai che differenza. Secondo, fai qualcosa con le mani. Cucinare, disegnare, giardinaggio, qualsiasi cosa che ti faccia sentire presente. E terzo, passa del tempo di qualità con le persone che ami. Non quantità, qualità. Anche solo un caffè insieme conta moltissimo. Meraviglioso, semplice ma profondo. Stacca, crea, connettiti. Questo dovrebbe diventare il mantra del weekend di tutti. Io invece aggiungerei non mettere pressione al weekend. Non deve essere perfetto. Non devi fare 1000 cose. A volte il weekend migliore è quello dove non fai assolutamente niente. Oh sì, il weekend del dolce far niente. Anche questa è un'espressione italiana bellissima. Dolce far niente significa the sweet art of doing nothing. È considerata quasi una filosofia di vita in Italia. Vedi, questa è la saggezza italiana che adoro. Il dolce far niente. Fare niente ma con gioia, con consapevolezza. Non per pigrizia, ma come scelta consapevole di riposo. Esattamente. È il contrario della cultura del hustle, del lavorare sempre di più. Gli italiani capiscono che la vita non è solo produzione, è anche bellezza, piacere, relax. Perfetto. Monica, sei stata un'ospite straordinaria oggi. Grazie mille per aver condiviso le tue storie, i tuoi consigli e per averci fatto viaggiare un po' con la fantasia tra mercati, pasta al pesto e chitarre abbandonate. Ah, non dimenticare la chitarra nell'armadio. Grazie mille a te, Ben, e grazie a tutti gli ascoltatori. È stato un piacere enorme. Continuate a imparare l'italiano. È una lingua bellissima e il weekend è il momento perfetto per farlo. Benissimo detto. Allora, cari ascoltatori, questo è tutto per oggi. Spero che questa conversazione vi abbia dato qualche idea su come trascorrere meglio il vostro prossimo weekend. Se vi è piaciuto questo episodio, lasciate una recensione, condividetelo con un amico e iscrivetevi al podcast per non perdere le prossime puntate. Io sono Ben, lei è Monica e vi diamo appuntamento alla prossima settimana. Ci vediamo presto. Buon weekend a tutti e ricordate, dolce far niente è sempre una scelta valida. Ciao ciao! Ciao a tutti, a presto!